Siamo allo stand Nintendo della GDC, che come sempre porta comunque qualche novità in ambito 3DS o comunque ambito console Nintendo. Infatti abbiamo provato per la prima volta Mario Tennis Open, il nuovo episodio appartenente a questa famosa, ormai famosa serie tennistica arcade con i personaggi Nintendo. L'abbiamo provato e tendenzialmente, ovviamente, come gameplay mantiene le caratteristiche di base dei titoli precedenti, soprattutto del capitolo per Nintendo 64, in quanto non abbiamo trovato i super colpi che invece caratterizzavano la versione GameCube. Il gioco è molto colorato, abbiamo scorto 14 personaggi provenienti dai vari Super Mario e compagnia, 7 ambientazioni per 9 campi differenti. E il gioco si gioca molto facilmente, ovviamente ci sono le mosse speciali, appunto vi dicevo, non ci sono i super colpi. La visuale è quella classica per un gioco di tennis, molto colorato, buona definizione, buon numero di colori. Il 3D è interessante perché dà anche meno fastidio del solito. La cosa carina è che è possibile sollevare il Nintendo 3DS ad altezza del viso per attivare la visuale, diciamo, raso terra, quindi a livello della rete di gioco. In questo caso è possibile muovere anche il 3DS a destra e a sinistra per modificare la visuale orizzontale. Ovviamente è una cosa carina che dubitiamo venga molto usata poi col gioco a lungo andare, però comunque c'è. Non era disponibile per la selezione la campagna single player, una sorta di carriera come magari è successo nei precedenti capitoli. Era possibile giocare in doppio o in singolo, mentre poi gli sviluppatori ci hanno confermato la presenza del multiplayer sia locale che online, quindi comunque la chiave di volta per rendere il gioco molto più longevo, molto più divertente sulla lunga distanza. Mario Tennis Open dovrebbe uscire il prossimo 25 maggio anche in Italia, per adesso è tutto, comunque sicuramente avremo modo di provarlo successivamente, ma è ben chiaro che il titolo mantiene comunque i capisaldi del gameplay degli altri Mario Tennis e punterà tantissimo sul divertimento procurato nel giocare da solo in compagnia.